Ulisse, naufrago e stremato, si risveglia sulle sponde dell'isola dei Feaci. Qui incontra la giovane principessa Nausicaa, che con grazia e coraggio lo guida verso la magnifica città del suo popolo. Le mura splendono di ricchezze e ingegno, ma la dea Atena, sempre vigile, avvolge l'eroe in un velo di invisibilità per proteggerlo da sguardi ostili. Giunto al cospetto del re Alcinoo, Ulisse viene accolto con onori e subito coinvolto nei festeggiamenti della corte. Nei giochi solenni mette alla prova il suo valore. Fammi vedere dove arrivi. Dimostrando ancora una volta la forza e l'astuzia che lo contraddistinguono. Ma è durante il canto del poeta Demodoco, che intona le gesta della guerra di Troia, che il cuore di Ulisse si spezza. L'eroe, incapace di trattenere le lacrime, rivela il suo dolore e la sua vera identità. Ed è qui che il racconto ha inizio. Ulisse prende voce e inizia a narrare le sue incredibili avventure. Ma la prima, e forse la più terribile, fu in un'isola desolata, là dove un gigante smisurato, figlio di Poseidone, abitava tra rupi e caverne oscure. Lo udimmo nei suoi passi, lo tememmo nel suo respiro, prima ancora di scorgere il suo volto. E infine il suo nome si impresse per sempre nella mia memoria. Polifemo. La leggenda si compie ora. Iscriviti subito. Ulisse ha già salpato e chi resta indietro perde la sua storia. E se non hai visto le puntate precedenti, recuperale adesso, perché l'epopea più spettacolare mai raccontata non aspetta nessuno. Eppure, qualche giorno prima, un'altra follia aveva segnato il nostro cammino. Ismaro, la città dei Ciconi. Allora ero ancora ebbro di guerra e nulla mi sembrava impossibile. Le mura caddero, i tetti di paglia, le grida dei vinti si mescolarono al fragore delle nostre spade. Divisi il bottino come conviene a un capo e sulla spiaggia banchettammo tra vino e arrosti. Ebbri di vittoria. Ma io dissi di partire. Nessuno mi ascoltò. Chiamarono alle armi i villaggi vicini. All'alba il contrattacco fu furia e sangue. Resistemmo fino al tramonto, poi fummo ricacciati al mare, piangendo i compagni caduti. 3 volte li chiamammo per nome. E 3 volte il vento si portò via la nostra voce. E Zeus, adirato, scatenò la tempesta. Nuvole nere coprirono il cielo. La folgore squarciò i flutti e il mare si levò come un mostro contro di noi. Là le nostre navi furono sospinte lontano, in balia dell'ira divina. Quando infine i venti si stancarono e il mare si quietò,
ci trovammo spinti lontano, senza rotta. Le nostre vele erano lacere, i cuori piegati dal dolore, eppure una nuova terra ci apparve all'orizzonte, dolce, silenziosa, irreale. Così giungemmo al paese dei Lotofagi, dove la calma del cielo e il profumo dell'aria ci illusero di aver trovato pace. Ma mai illusione fu più insidiosa. I miei compagni, ignari, accolsero il dono e appena i loro denti morsero il frutto, vidi nei loro occhi spegnersi la memoria della patria, la fiamma del ritorno. Non desideravano più navi, né Itaca, né mogli, né figli, soltanto restare in quell'oblio dolce e traditore. Allora compresi che il pericolo non era fatto di lance o di mostri, ma di un sonno dell'anima. Con dolore li strappai a quell'incanto. Li legai ai banchi della nave mentre gridavano di restare e ordinai agli altri di remare senza indugio. Così fuggimmo da quella terra ingannevole, lasciando alle spalle il canto mellifluo del loto. Non sapevo che prove ancor più terribili ci attendevano. Dopo giorni di navigazione approdammo nella quiete della notte a una piccola isola selvaggia. Gettammo le ancore, accendemmo torce sulla riva e decidemmo di riposare. All'alba mandai i miei compagni in avanscoperta. Tornarono con notizia di una terra generosa, selvaggina ovunque, capre che correvano tra i prati e i sassi come se nessuno mai le avesse cacciate. Salimmo più in alto, verso la cima dell'isola, e da lì scorgemmo l'orizzonte. Dietro la nostra piccola terra si ergeva un'isola più vasta, cupa e selvaggia, le cui scogliere erano traforate da enormi spelonche naturali. Quella sera banchettammo sulla spiaggia, arrostendo le prede e versando vino. Ma il mio cuore non si accontentava. Re, questa isola ci offre tutto. Non abbiamo bisogno d'altro. Perché insisti a guardare oltre il mare? Voglio sapere chi abita quelle spelonche. Forse uomini, forse mostri. Domani prenderò 12 di voi e andremo a scoprirlo. Porteremo con noi il vino donatomi da Marone, prezioso come un'arma. Allora che gli dei ci siano propizi. All'alba presi 12 compagni e portai con me l'otre di vino. Camminammo verso le scogliere e là trovammo una spelonca immensa, casa di un pastore che ancora non conoscevamo.
entrammo nella caverna. All'inizio trovammo recinti colmi di animali. Il suono dei loro passi e dei belati rompeva il silenzio di quel luogo. Ma via via che avanzavamo, la luce si faceva più fioca, finché ogni cosa divenne ombra. Giungemmo infine a una vasta apertura scavata nella roccia, custodita da un'immensa porta di pietra, che allora era socchiusa. Decidemmo di varcarla. Mai scelta fu più fatale. Quello che vedemmo è difficile da spiegare. La grotta era vasta oltre misura, un abisso scavato nella roccia, dove torce solitarie gettavano bagliori incerti su recinti colmi di capre e montoni. Vedevamo ceste ricolme di formaggi, vasi smisurati di latte e di siero, provviste tali da sfamare interi eserciti. I miei compagni, scossi dal timore, mi dissero sottovoce: prendiamo ciò che possiamo e torniamo alle navi, prima che il padrone ritorni. Restiamo. Forse ci offrirà ospitalità o un dono, come vuole la legge degli dei. Così accendemmo un fuoco e mangiammo quel cibo, cercando forza e coraggio nelle tenebre di quella dimora. Ma il cuore di molti restava stretto dalla paura e il silenzio della caverna sembrava già presagio di sciagura. Chi osa entrare nel rifugio di Polifemo? Decisi allora di uscire allo scoperto e di parlare con lui. Siamo greci tornati da Troia. Erranti per il mare, supplichiamo ospitalità in nome di Zeus, protettore degli stranieri. Stai parlando di Zeus? Io non temo gli dei dell'Olimpo. Più forte dei loro fulmini è il mio braccio. Ditemi invece, dove avete lasciato la vostra nave? Intuii l'inganno e risposi che la mia nave era stata spezzata sugli scogli e che solo noi eravamo scampati. Quello che accadde dopo, fatico ancora a raccontarlo. Con la brutalità di una bestia, Polifemo li afferrò e li scagliò al suolo. No, basta! Smettila! Lasciali andare! Le ossa si spezzarono, il sangue inondò la roccia. Io stesso ne fui macchiato e ancora oggi sento quell'odore nelle narici. Ma l'orrore non era finito.
Con una calma mostruosa, il ciclope li ghermì di nuovo e li divorò, strappando la carne a brandelli e ingoiandola come fosse il suo pane quotidiano. Mai occhio umano aveva visto tanto orrore. Avrei voluto estrarre la spada e piantargliela nel cuore, ma il masso ci avrebbe sepolti vivi. Allora attesi l'alba e un pensiero che potesse salvarci. Al mattino, il ciclope uscì con il suo gregge e la sua mano spinse di nuovo la pietra a chiudere l'ingresso. Fu allora che lo vidi, un tronco immenso, abbandonato nella spelonca, tagliato per divenire il bastone del gigante. Un'idea mi balenò, terribile e necessaria, trasformarlo in un'arma. Chiamai i miei compagni e sotto la fioca luce che filtrava dal fuoco e dalle torce ci mettemmo a lavoro. Con le spade scorticammo il legno, assottigliammo l'estremità, la rendemmo aguzza come una lancia divina. Ogni colpo faceva volare schegge e scintille, e il suono del ferro contro il legno sembrava scandire il nostro destino. Quando la punta fu pronta, la nascondemmo nel letame, là dove l'odore e l'ombra l'avrebbero celata all'occhio del mostro. E in silenzio attendemmo il suo ritorno, sapendo che quella notte la sorte si sarebbe decisa. Al calare della sera, il mostro tornò. Ancora sangue versò, ancora carne divorò. Allora decisi, era il momento di offrirgli il vino. Gigante, questo vino sacro l'avevo portato con me per scambiarlo con altri beni. Non pensavo che lo avrei usato per salvare le nostre vite. Bevi e forse deciderai di risparmiarci. Nettare di vino, piccolo uomo, dammene ancora. Assetato come un deserto bevve e bevve ancora. Non si fermò finché non ebbe bevuto tutto il vino. Sei furbo, straniero. Dimmi, come ti chiami? Voglio offrirti un dono. Il mio nome è Nessuno. Così mi chiamano mio padre e mia madre e tutti i miei compagni. Allora nessuno avrà il mio dono. Sarai divorato per ultimo, dopo gli altri. E presto il vino gli annebbiò i sensi. Il gigante barcollò e infine crollò a terra ebbro, come una montagna che cade. Affondammo il tronco nell'occhio del mostro. Lo spingemmo con forza, come un carpentiere gira la sua punta nel legno. L'urlo che ne seguì squassò la caverna, mentre il gigante si dibatteva come una montagna scossa dal fulmine di Zeus.
Il mio unico occhio! A me, fratelli! Mi uccidono! Polifemo! Chi ti fa del male? E nessuno mi ha trafitto! Nessuno mi sta distruggendo! Se nessuno ti colpisce, allora non è un uomo, ma il volere degli dei. Ma non eravamo ancora salvi. La caverna restava sigillata e noi prigionieri al suo interno. Così attesi l'alba e solo allora la mente mi suggerì un nuovo inganno. Al mattino, Polifemo fece uscire il suo gregge. Tastava il dorso dei montoni per cercarci, ma noi, sospesi sotto il ventre degli animali, passammo oltre e raggiungemmo l'aperto. Appena fuori, sciolsi i compagni e tutti corremmo di gran fretta verso la riva, dove gli altri ci attendevano. Salimmo sulle navi e ci allontanammo con colpi rapidi di remo. Ma io, sciagurato, non seppi frenare il cuore. Pieno d'orgoglio, gridai al ciclope: Non credere, Polifemo, che un vile ti abbia accecato. Sappi che fu Ulisse, figlio di Laerte, colui che distrusse Troia, l'uomo di Itaca. Sciagurato, taci! Non provocare ancora il mostro! Non vedi che una sola roccia può distruggerci tutti? Allora Polifemo levò le braccia al cielo e invocò suo padre Poseidone. Ascoltami, signore dei flutti, disse. Se davvero sono tuo figlio, fa che Ulisse non giunga mai alla sua patria! E se è destino che vi torni, che giunga tardi! Solo su nave straniera, dopo aver perso tutti i suoi compagni, e che a casa sua trovi dolore. Così gridò e scagliò un altro masso. La roccia cadde dietro di noi e l'onda possente ci sospinse al largo. Quelle parole del ciclope, più dure della pietra stessa, furono catene invisibili sul mio destino. Catene di cui ancora ignoravo il peso. Lasciammo dietro di noi la maledizione del ciclope, ma il mare aveva già scelto la prossima tappa del nostro tormento, la terra dei lestrigoni, divoratori di uomini. Si alzò tra i danari